Io comincio con un salatino, tu fai come vuoi. No, guarda, preferisco un pezzettino di carota ogni tanto. Ascolta, la settimana prossima, quindi quel lavoro che abbiamo iniziato. Massimo, tossisci. Dai, forza, dai. Forza. Dai, Massimo. Dai, forza, dai, Massimo. Ehi, per cortesia, chiamatelo un 1 per piacere. Cosa succede? Si sta soffocando. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. Oh! 1, 2, 3. Come va, Massimo? Ok, dai, siediti, respiri, ce la fai? Siediti, dai, tranquillo, ok, dai. Adesso arrivano, sai? Grazie. Niente, no, risparmia il fiato. Ecco questo secondo video che è stato realizzato da Stefano Mattiuzzo, un uomo che ha fatto l'infermiere e che chi meglio di lui poteva raccontare le manovre per salvare una vita umana. Abbiamo visto prima le manovre per salvare una persona colpita da arresto cardiocircolatorio. Il video appena andato in onda ci ha mostrato come si salva un adulto quando c'è un'ostruzione delle vie respiratorie. Dottoressa Orazio, l'importante è agire, non aver paura di far male alle persone anche in questo caso. Abbiamo visto finora degli adulti, prima con il manichino, poi appunto attraverso il video, e quando succede a un bambino, un po' come è successo al signor Davide Ronchina, al vigile del fuoco che con Alberto Velo ha salvato la vita a questa bambina di 11 mesi, cosa bisogna fare? Dunque, ce lo può dimostrare, sì. Quindi ce lo facciamo volentieri. Ci fa alzare. Eccoci qua. Ecco. Qui abbiamo un manichino che simula un bambino che ha più o meno dall'anno in su. Cosa dobbiamo fare? Di solito insomma, siamo attirati dal fatto che il bambino tossisce e quindi attira la nostra attenzione la tosse del bambino. Ci avviciniamo e quando il bambino tossisce non dobbiamo fare assolutamente nulla, dobbiamo avvicinarci al bambino e rassicurarlo, dire al bambino stai tranquillo, siamo qui, tossisci. Le manovre da fare in caso di disostruzione delle vie aeree iniziano quando il bambino smette di tossire, è cosciente, ci guarda, ma la tosse non è più valida e forte e vigorosa come prima. Quindi, perché finché c'è la tosse vuol dire che le vie respiratorie vuol dire che non sono del tutto ostruite. Esatto. La tosse è un meccanismo protettivo naturale che noi abbiamo anche come adulti. Okay. Ci si deve preoccupare invece quando non c'è più la tosse, oppure una tosse che è poco vigorosa, ecco, una tosse poco efficace, si dice in maniera tecnica. Okay. La prima cosa da fare è mettersi magari, se vogliamo, comodi in questo senso, sostenere il bambino per la mandibola, non mai in questo modo ovviamente, così lo appoggiamo sulla nostra gamba, lo mettiamo un po' in posizione declive e diamo dei colpi tra le scapole, colpi che devono essere insomma, forti. 5 colpi sono 1, 2, 3, 4 e 5. Quindi come se noi facessimo scivolare il palmo della mano tra le due scapole sì, del verso bambino. La spalla. A questo punto è indipendente se a destra o a sinistra, vero? Beh, è indipendente, però la manovra viene molto più spontanea se uno in questo è senso. Destro, se uno è mancino naturalmente, comunque è indifferente. È indifferente, sì. A questo punto, se il bimbo non ha sputato, per esempio, che ne so, il pezzo di cibo che gli era andato di traverso, continuiamo con la seconda parte della manovra
e che si chiama manovra di Heimlich, che è la stessa che si fa nell'adulto e la vediamo fatta nel bambino. Dobbiamo mettere un pugno qui dove c'è, chiamiamola la bocca dello stomaco, quindi tra l'ombelico e lo sterno, mettiamo un pugno qua, una mano sopra e facciamo una manovra detta del cucchiaio, cioè facciamo dei colpi verso l'alto e verso l'interno, così, 1, 2, 3, 4 e 5. E andiamo avanti a fare queste manovre, quindi 5, 5, 5, fino a che il bambino deglutisce, sputa o perde definitivamente coscienza, il bambino non ci risponde più. In questo caso dobbiamo adagiarlo a terra e iniziare le manovre di rianimazione cardiopolmonare, che sono le stesse dell'adulto. Mani al centro del torace, comprimo forte, comprimo veloce. Quelle che abbiamo visto prima, che lei ha fatto. Ma in questo caso sì, devo dirlo, la respirazione bocca a bocca nel bambino è fondamentale. Nell'adulto si può scegliere di non farla, nel bambino bisogna farla, perché il bambino va in arresto cardiaco perché si soffoca. Quindi respirazione bocca a bocca la si fa. 30 compressioni toraciche e 2 ventilazioni. Ma se io faccio la respirazione attraverso la bocca, se in quel momento è ostruito? Ma allora, noi non sappiamo in realtà il boccone come è messo nella via aerea, non lo possiamo forse intuire, ma non abbiamo la certezza, quindi è verosimile che il boccone sia messo in modo tale che aria possa passare. Quindi non dobbiamo... Quindi quel po' di aria dobbiamo cercare. Esatto. E quante respirazioni dobbiamo fare? Due ventilazioni, come abbiamo visto fare, tappiamo il naso e soffiamo nella bocca e alterniamo 30 compressioni toraciche, 2 ventilazioni. 30 compressioni toraciche, 2 ventilazioni, sempre premendo forte e veloce. 30 al minuto? 30, esatto. 30 120 compressioni al minuto. 120 compressioni 120 compressioni al minuto. Questo per quanto riguarda un bambino, abbiamo detto al di sopra di un anno. Sì. Se ci troviamo di fronte invece ad un neonato, come è successo a Davide Ronchini e ad Alberto Velo, signor Davide, vero? Sì. Ecco qua. In questo caso la manovra è modificata perché ovviamente le dimensioni sono ridotte. Sempre presa in questo senso, mai così. Appoggio il bambino sulla mia gamba e sul mio braccio e anche in questo caso posso dare dei colpi interscapolari 5 volte, vedete, sempre con via di fuga laterale, perché se faccio questo la manovra non è efficace e faccio del male al bambino perché hanno la testa un po' più voluminosa rispetto a noi adulti. Certo. Dopodiché lo giro, sempre mani al centro del torace, quindi nello stesso punto che abbiamo visto prima anche con il manichino e ora esatto. Con il bimbo, quindi nel punto dell'incrocio tra i due capezzoli. Esatto. E premo per 5 volte, 1, 2, 3, 4 e 5. Con l'indice e il medio? Sì, perché voi potete immaginare che le dimensioni sono tali per cui la manovra che abbiamo visto fare prima, la manovra di Heimlich, qui è impossibile da fare perché faremo dei danni gravi al bambino. E quindi alterniamo anche una piccola compressione toracica. Esatto. È una piccola compressione toracica. Non con i palmi delle mani, ma con le due dita. Manovre che vengono alternate allo stesso modo, fin tanto che il lattante sputa o smette o perde coscienza, va in arresto cardiaco e quindi anche in questo caso lo adagiamo. Si va di respirazione. Sì. La cosa che vorrei dire è che non bisogna trovarsi in questa situazione senza aver chiamato i soccorsi. Cioè, quindi prima dobbiamo ricordare a tutti di chiamare aiuto, quindi avere qualcuno a disposizione in casa che possa fare 118, certo. Questo numero importantissimo, vero dottoressa, che deve essere insegnato anche ai bambini fin da piccoli. Sì, noi lo facciamo perché abbiamo abitualmente i bambini che fin dalle scuole primarie vengono ospiti al SUEM, vengono a trovarci, imparano a chiamare i soccorsi, imparano a dire dove abitano, il loro numero civico, la via e sono molto più bravi degli adulti, devo dire. C'è stato un caso che lei ha raccontato in una delle manifestazioni che avete fatto in Piazza dei Signori proprio per sensibilizzare le persone sull'importanza delle manovre di primo soccorso. Che ha raccontato? Ce lo vuole raccontare anche a noi questa sera? Sì, era un caso di una bambina, se non ricordo male aveva intorno ai 7 anni, era a casa il pomeriggio con la nonna e la nonna si è sentita male, non le rispondeva più e lei ha telefonato, ha fatto l'118 e ha detto la nonna non mi risponde
e ci ha guidato attraverso, ci ha detto il numero di casa, la via, il paese, l'ambulanza è arrivata e la nonna aveva avuto un ictus e quindi la bambina è stata bravissima. Quanti anni aveva questa piccola? 7 anni. Quindi l'importanza di insegnare ai nostri bambini fin da piccolissimi, fin dal momento in cui riescono a dire anche le prime parole, insegnare loro 118 in caso di pericolo e naturalmente l'indirizzo dove loro abitano. Dottoressa Orazio, approfittiamo di lei, abbiamo fatto questa lezione importantissima, a mio avviso, sono certa che la pensano così anche i nostri telespettatori, questa lezione di primo soccorso. Prima con il signor Giocondo e con Danilo abbiamo parlato di come Danilo è riuscito a salvare la vita a Ivan, il figlio di Giocondo, che ha avuto un arresto cardiocircolatorio. Ma quali sono i primi sintomi per capire che ci si trova di fronte a una persona che ha un problema al cuore? Beh, allora, diciamo che i sintomi tipici sono il dolore toracico, il paziente ci dice che ha male al petto, fa fatica a respirare, lo vediamo pallido, lo vediamo sudato, a volte il dolore è irradiato, può essere irradiato al braccio, qualcuno ha i denti, alla mandibola, qualcuno dietro alle scapole, dipende, a volte si presenta solamente come un dolore epigastrico, no? Quindi qualcuno pensa ho avuto un'ingestione, è un dolore insomma che in alcuni casi è molto tipico, in altri invece è un po' più... Capita spesso di avere mal di stomaco, però sì, non dobbiamo confondere. No, esatto, però non siamo pallidi, non siamo sudati, non facciamo fatica a respirare. Quindi tutta una serie di sintomi messi insieme possono far capire che c'è qualcosa di problematico. Giocondo, suo figlio qualche ora prima del momento in cui ha perso conoscenza aveva avuto questi sintomi. Nel pomeriggio è andato a casa a letto perché aveva un po' di febbre e un dolore, l'ha detto dopo però questo, del dolore dietro la spalla. Che aveva un po' sottovalutato. Questo dolorino insomma. Poi verso le 9 di sera è tornato in ambiente e ho detto ma cosa fai qua? E sono tornato su e poi è successo quello che è successo. E fortuna ha voluto che in quel momento in ci quel fosse momento lì c'era Danilo il signore Piccoli. che era lì per altre cose, per fortuna, perché sennò le cose sarebbero state un po' più problematiche. Che ha salvato la vita a sua figlia. Certo. Un po' come hanno fatto Davide Ronchin e Alberto Velo dei Vigili del Fuoco qualche mese fa in una pizzeria a Treviso. Insomma, abbiamo concluso Storie di Famiglia, speriamo di esservi stati utili, naturalmente ringraziamo tutte le persone che sono venute qui questa sera per raccontare attraverso le loro testimonianze quello che hanno vissuto, momenti particolari, vero signor Danilo, che non si dimenticheranno mai. Sì, molto particolari. Grazie quindi a Danilo Piccolo, a Giocondo Mattiazzo, le chiedo scusa, a Davide Ronchin, vigile, coordinatore del comando provinciale dei Vigili del Fuoco di Treviso, e naturalmente alla nostra dottoressa Silvia Orazio, medico rianimatore del SUEM di Treviso. Ringraziamo lei, ma ringraziamo naturalmente tutto lo staff di questi angeli custodi che sono qui al Cafoncello. È tutto per Storie di Famiglia, grazie per essere stati con noi, noi torniamo la prossima settimana. Bene.